Dopo la vittoria contro la Cireale ottenuta ai calci di rigore, Lenna di mister Passiatore torna in campo per affrontare il Paternò nel primo turno di Coppa Italia Serie B. Parte molto bene Lenna, lancio lungo di Occhiuto dalle parti di Billy Camarà che scappa così alla difesa del Paternò e batte Branduani con un destro imprendibile all'angolino. Sblocca immediatamente la gara Lenna con il primo gol in maglia giallo-verde di Billy Camarà. Andiamo a rivedere questo destro imprendibile per Branduani. Sul calcio d'angolo successivo Lenna prova a raddoppiare, spazza la retroguardia del Paternò, però non può niente al gol del raddoppio di Occhiuto che batte in questo modo Branduani e porta al doppio vantaggio la formazione giallo-verde, oggi in completo bianco. Ci prova pure Casa di Dio, il suo destro però non impensierisce la retroguardia del Paternò. Si fa vedere poi proprio il Paternò, questo destro finisce lontano dalla porta difesa da João Vitor, esordio tra l'altro tra i pali per il portiere del Lenna, nuovo portiere del Lenna che si mette in mostra con questa parata, con questo riflesso importantissimo. Ancora Billy Camarà combina il disastro in area di rigore avversario e poi Donato distratto fermato dal palo. Sarebbe stato il suo secondo gol consecutivo con la maglia dell'Enna, gol che non tarderà ad arrivare. Ancora il Paternò prova a dare nuovamente fastidio, questo colpo di testa però finisce alto sopra la traversa, di fatto finisce così il primo tempo tra Paternò ed Enna con la formazione ennese avanti 2-0. Durante l'intervallo presentati due nuovi acquisti, sia Nicola Schiappetta che Bamba Conte, due giovani molto promettenti pronti a dare una mano alla squadra di mister Passiatore. Ricomincia il secondo tempo con ancora protagonista come sempre il numero 10 dell'Enna, Billy Camarà, mette in mezzo questo pallone distratto, stava per sfiorare l'Eurogol. Ancora Enna pericolosa, serve una grande parata di Branduani ad evitare il gol del 3-0, gol che arriverebbe nei pressi del calcio d'angolo con ancora una volta Occhiuto, risulta per la sua doppietta però annullata dal direttore di gara per una posizione di offside. Lenna spinge ancora in cerca del gol del 3-0, fa le prove generali per il possibile gol dello 0-3. Prima però il Paternò prova a ridurre lo svantaggio e a portarsi a -1. Lenna si difende benissimo, nuovamente Billy Camarà difende questa palla da fenomeno assoluto, allarga per Marinacci, appena entrato, cross dentro l'area di rigore dove puntualissimo e solissimo c'è la Mantia che batte Branduani in questa maniera. I due nuovi entrati, Marinacci e la Mantia, battono in questo modo Branduani per la terza volta in questa partita. Risultano così i due nuovi entrati, cambi azzeccatissimi di mister Passiatore. C'è ancora tempo per un po' di spettacolo e soprattutto per il talento del grande Donato distratto. Un gol spettacolare del numero 7, il secondo consecutivo. Questa volta il palo non può niente, il gol è bellissimo, vicino all'incrocio dei pali e poi esulta con tutta la panchina, mister Passiatore compreso. Ci prova il Paternò nel finale almeno a salvare l'orgoglio, i due tentativi però non portano assolutamente a niente di positivo, tutti e due tentativi molto velleitari finiscono lontano dalla porta difesa da João Vitor. Finisce così, Lenna vince e convince davanti al suo pubblico e guadagna l'accesso al prossimo turno di Coppa Italia. Adesso testa la prima di campionato contro il Ragusa domenica 7 settembre.